Preghiera della Sera Alla fine di questo giorno salga a Te, Dio Onnipotente, la nostra lode della sera e scenda su di noi la Tua benedizione, perché oggi e sempre possiamo gustare il dono della Tua salvezza. Per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio che è Dio e vive e regna con Te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen.